Minchia, che bel parcheggio per le biciclette! Adesso quasi quasi mi scrivo al tour de fregna. Oh ma, c'hai bisogno. Minchia, zia, ma tu non devi portare le mutande, ma una cornice. In che senso? Non c'hai un culo, ma un quadro. Chi te l'ha fatto, Picasso? Sai che, se vedi il mio ragazzo ti cadono i denti. Vieni che cazzo, è radioattivo. Adesso mi hai fatto quasi incazzare. Amore! Che succede? Minchia, e se ti incazzavi completamente chi chiamavi? King Kong? Sto tipo fa lo scemo. E ma che cazzo dica al mangia a morte? Prova la carta pagliaccio, la butta a minchiate. Oh zio, la vuoi vedere la margherita dalla parte della radice? Che cazzo sei, botanico? La vedi questa? Che bella sta pentola, da chi l'ha comprata da Mastrota? Che idea del cazzo. Vedi a fare sempre lo scemo, eh? Che babbo di micchia. T'hanno fatta a merda sto giro, eh? Da che stai sopra? Che del cazzo. Che a Giug gete il cazzo. Emittre. sa Grazie a tutti.